ed è subito sera. Incontro con la poesia a cura di Andrea Maggi. La poesia e la musica sono vita, poesia e musica che ritroviamo ogni settimana qui su Radio Dolce Vita con la rubrica Ed è subito sera. Un cordiale ben ritrovati da Andrea Maggi con il nostro appuntamento con la poesia e con la musica. Questa sera parliamo di amicizia e vi propongo un brano intitolato appunto Amicizia, che è quasi sicuramente di autore anonimo, anche se è stata da molte persone attribuita a Jorge Luis Borges. Ed è una poesia che ha acquisito una certa notorietà perché è stata letta da Flavio Insinna ai funerali di Fabrizio Frizzi a Roma. Che sia di Borges o di altro autore, è comunque una poesia che mi ha colpito e mi ha toccato e che quindi vi propongo questa sera. Amicizia. Non posso darti soluzioni per tutti i problemi della vita. Non ho risposte per i tuoi dubbi o timori. Però posso ascoltarli e dividerli con te. Non posso cambiare né il tuo passato né il tuo futuro, però quando serve starò vicino a te. Non posso evitarti di precipitare, solamente posso offrirti la mia mano perché ti sostenga e perché tu non cada. La tua allegria, il tuo successo e il tuo trionfo non sono i miei, però gioisco sinceramente quando ti vedo felice. Non giudico le decisioni che prendi nella vita, mi limito ad appoggiarti, a stimolarti e ad aiutarti se me lo chiedi. Non posso tracciare limiti dentro i quali devi muoverti, però posso offrirti lo spazio necessario per crescere. Non posso evitare la tua sofferenza, quando qualche pena ti tocca il cuore, però posso piangere con te e raccogliere i pezzi per rimetterlo a nuovo. Non posso dirti né cosa sei né cosa devi essere. Solamente posso volerti come sei ed essere tuo amico. In questo giorno pensavo a qualcuno che mi fosse amico e in quel momento mi sei apparso tu. Non sei né sopra né sotto né in mezzo, non sei né in testa né alla fine della lista. Non sei né il numero uno né il numero finale, tantomeno ho la pretesa di essere io il primo, il secondo o il terzo della tua lista. Basta che tu mi voglia come amico. Poi ho capito che siamo veramente amici. Ho fatto quello che farebbe qualsiasi amico. Ho pregato e ho ringraziato Dio per te. Grazie per essermi amico. Ecco, l'amicizia è un sentimento, forse un sentimento fondamentale nella nostra vita. Un sentimento che è importante in qualunque stagione della nostra vita. Pensiamo all'infanzia, nei primi anni di vita, per i bambini gli amici cosa sono? Sono i compagni con cui giocano, no? Tra bambini è molto facile stringere nuove amicizie, chiamiamoli, nuovi compagni. Poi con l'adolescenza si va un po' avanti e si comincia a distinguere tra le persone che è meglio seguire e quelle che invece è meglio evitare come amici. Proviamo a pensare anche alla nostra adolescenza e l'importanza che avevano e che hanno avuto gli amici in quel periodo cruciale della nostra vita che è l'adolescenza. Quando si ha bisogno di qualcuno per sfogarsi, per fare delle confidenze, per parlare di un problema, il primo pensiero va proprio all'amico, agli amici, all'amico del cuore, al quale si può dire qualsiasi cosa. Durante l'adolescenza forse gli amici sono più importanti dei genitori. Poi col tempo naturalmente le amicizie possono cambiare, l'amicizia diventa importante anche sul lavoro, diventa importante anche da anziani, quando magari si torna agli amici d'infanzia, per i più fortunati riescono a ritrovare gli amici d'infanzia da anziani. E quindi anche tra anziani l'amico ritorna il compagno di gioco, come quando si era bambini, il compagno magari della partita a carte o della passeggiata o della gita, proprio come nell'infanzia. Ecco, credo che l'amicizia sia una forma di amore, una forma particolarmente pulita di amore. Questa poesia ce lo spiega molto bene. Vi lascio con un aforisma di un autore che ha lasciato delle frasi folgoranti, così come questa, sull'amicizia. L'ha scritta Marcello Marchesi e dice: «È sbagliato giudicare un uomo dalle persone che frequenta. Giuda, per esempio, aveva degli amici reprensibili».
Con un sorriso, Andrea Maggi vi dà appuntamento alla prossima settimana con la poesia e la musica e vi lascia con una bella canzone di Riccardo Cocciante per un amico in più. Dico che dividerei una montagna, ma andrei a piedi certamente a Bologna per un amico in più, per un amico in più, perché mi sento molto ricco e molto meno infelice e vedo anche quando c'è poca luce con un amico in più, con il mio amico in più. Non farci caso, tutto passa, hanno tradito anche me. Almeno adesso tu sai bene chi è, piccolo grande aiuto, discreto amico muto. Il lavoro cosa vuoi che sia mai? Un giorno bene, un giorno male, lo sai, te retta un poco a me. Giochiamo a briscola, non posso certo diventare imbroglione, ma passerei qualche notte in prigione per un amico in più, per un amico in più, perché mi tiene ancora più caldo di un pullover di lana, a volte meglio di una bella sottana. Un caro amico in più, un caro amico in più. E se ti sei innamorato di lei, io rinuncio anche subito, sai, forse guadagno qualche cosa di più, un nuovo amico tu. Perché un amico se lo svegli di notte, è capitato già, esce in pigiama e prende anche le botte e poi te le ridà. Un amico in più, per un amico in più. Per un amico in più. Capelli grigi sì, qualcuno ne hai, e meglio avremo un po' più tempo, vedrai, divertendoci come non mai. Ancora insieme noi. Non dico che dividere una montagna per un amico in più, ma andrei a piedi certamente a Bologna per un amico in più. Se guadagno qualche cosa di più, un vero amico. Avete ascoltato Ed è subito sera, incontro con la poesia a cura di Andrea Maggi.